Saluto! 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 Guarda Marcantonio, laggiù! Li abbiamo addosso! Siamo pronti, dà l'ordine! Sta pronto, svaro! Siamo pronti! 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 Io signore! Badate! Badate! A Rios! Orvatelo! No! Oh! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Voi agite contro la legge di Dio. Foste 13 volte tanti, io non sarei mai solo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.